alle belle signore, per librarmi più in alto fra le sublime aurore, vo parlar di voi tutte, mie belle signore, e sarà la migliore delle mie conferenze conferenziare in rima sulle circonferenze del bel sesso gentile. Ma premetto, signore, che se alludo alle curve io lo fo con pudore, che sarei un animale, un maldestro, un baggiano, se sfiorassi col verso quello che sol la mano volentieri accarezza. Ah, se fossi un poeta, vorrei con la rima raggiunger la meta, per cantar con Omero che da Eva in poi quel che ci fa felice l'avete solo voi. Senza di voi, signore, che incalcolabil doglia, dove poteva Adamo la sua famosa foglia? Che avrebbe fatto Dante senza la sua Beatrice, Petrarca senza Laura, la dolce ispiratrice? Se per Mimì a Puccini tanta gloria gli viene, vuol dire che senza donna non avremmo boeme. Cavaradossi, infatti, senza la Tosca al lato, poteva forse dire «io muoio disperato». Se ognun di noi si sente preso per questa o quella, che varrebbe a Bruneri di sentirsi cannella? Se Alfio la sua Lola non avesse sposato, dir non poteva Turiddu, ma va a morire ammazzato. Maschio privo di donna e ahimè contro natura, chiave che non può entrare dentro la serratura. Timone senza barca, mare senza la sabbia, pugnal senza guaina, uccello senza gabbia. Mancando voi, o signore, siate ardenti o ritrose, saremmo condannati a fare delle cose per cui non siamo adatti, per esempio stirare, attaccarci un bottone o far da mangiare. Gloriatevi per questo, o signore divine, dell'umano consorzio voi siete le regine. E per quanto si affermi che l'uomo è il sesso forte, senza di voi sarebbe un condannato a morte.